benvenuti alla TG Sicilia, le principali notizie. Mare nero, acqua inquinata da liquami, stagione balneare a rischio nella costa ionica tra Catania e Messina. Fioccano gli esposti e le segnalazioni alla Capitaneria di Porto. Acqua da non sprecare tra siccità e dispersione idrica con l'ondato di caldo, arriva l'appello a razionalizzare le risorse da parte di Acoset, la società che rifornisce 21 comuni etnei. Ultima spiaggia, l'erosione costiera divora i litorali siciliani. A Salina, il famoso arenile di Pollara, dove è stato ambientato il film Il Postino, non esiste più. Dall'illegale al legale, a Palermo, conferenza dei servizi sui beni confiscati alla mafia. L'Agenzia Nazionale riassegnerà tra Palermo e Agrigento circa 400 immobili e terreni sottratti alla criminalità organizzata. Professione bartender, un professionista siciliano del cocktail premiato in ambito internazionale, porta in Europa i sapori e gli odori della nostra isola. La prima zolla al Massimino, le nostre telecamere all'interno dello stadio per fare il punto sui lavori di restyling. La posa del nuovo manto erboso sarà ultimata in settimana. Ben trovati. La stagione balneare è a rischio nella costa ionica. Il mare inquinato, attraversato da liquami, fa fuggire bagnanti e turisti. Diversi gli esposti e le segnalazioni alla Capitaneria di Porto. Un grave danno d'immagine con ricadute anche sull'economia dei comuni interessati. Adelaide Barbagallo. Tutti sotto l'ombrellone a guardare il mare con diffidenza. Quell'acqua un tempo limpida negli anni è diventata sempre più inquinata. Da cristallino il mare a un tratto diventa scuro. Correnti di materiale maleodorante, liquami e sporcizia di ogni genere lo attraversano. Ad essere interessata è tutta la costa ionica messinese. Ma anche il bagno si può fare. Ieri era proprio una vergogna, con molta schiuma, passava di tutto. Quindi venire a mare ormai è un problema. Arriva. Io da un mese che sono qua e si può dire ho fatto 2 o 3 bagni perché l'acqua è impossibile. Proprio ho paura di infezioni, di cose, perché ho sentito anche persone che si sono ammalate per questo, che hanno avuto delle bollicine in corpo. Ma in questo momento avere il mare perennemente sporco, ora si è pulito, ma fino a poco fa, un'ora fa non era sporca. È un peccato. È un problema che si ripete tutti gli anni. Io non riesco a capire per quale motivo questo mare è sempre sporco. Ci sono sempre, ogni giorno, scie di non si sa di che cosa. Nessuno si muove. So che l'anno scorso hanno fatto un'indagine, pare che hanno incriminato anche qualcuno dei comuni che riversano e sversano sull'Alcantara, però non è che si muova granché. Un serio problema per i gestori degli stabilimenti. Speriamo che questa situazione cambi, anche perché per costruire una meta turistica ci vogliono tanti anni e molti sacrifici, mentre per distruggerla basta una domenica di mare sporco, 2 giorni di mare sporco e anche grazie o a causa dei social anche una piccola macchia d'olio diventa gigante. Si mobilitano anche i sindaci di alcuni comuni. Noi stiamo chiedendo con forza, io e anche il sindaco di Fiumefreddo, chiederemo con forza un maggior attenzione all'Alcantara e al depuratore dei giardini. Anche il collega di Taormina, il nuovo sindaco di Taormina di Catena De Luca, l'altro giorno si è lamentato della cattiva organizzazione nella gestione del depuratore di giardini. Decine le segnalazioni arrivate alla Capitaneria di Porto, i cui controlli hanno accertato che si tratta di reflui fognari trascinati dalle correnti provenienti dalla costa messinese. Gli obiettivi sono puntati su quanto accade alla foce del fiume Alcantara, dove agisce il Consorzio per la rete fognaria del comprensorio turistico taorminese, ma anche altri complessi. Oltre all'inefficienza dei depuratori c'è anche il fenomeno degli allacci abusivi, diversi gli esposti. Indagini sono in corso. In una Sicilia che lamenta siccità e dispersione idrica, arriva il campanello d'allarme di Acoset, che rifornisce l'acqua potabile 21 comuni etnei. La vitale risorsa non può essere utilizzata per pulire, annaffiare e riempire le piscine. Roberta Lunghi.
Tutto è partito nei primi del Novecento dalla sorgente Maniace che vediamo in questa cartina. Da lì l'estensione del servizio di fornitura dell'acqua di Acoset ai 21 comuni etnei. Una cartina ricca di riferimenti. I punti rossi sono i pozzi collegati con le falde acquifere, quelli azzurri sono le vasche di raccolta, al momento piene, ma per le quali un allarme era stato lanciato da Acoset, il consorzio che fornisce l'acqua in 21 comuni etnei. Nei prossimi 10 anni, a causa dei cambiamenti climatici, noi potremmo affrontare una condizione drammatica. E se ieri il tema dell'acqua a uso umano, perché l'acqua di Acoset da sempre si può utilizzare a uso umano, era un tema che non veniva affrontato, oggi deve essere affrontato, perché riempire una piscina oppure innaffiare un prato inglese significa commettere un delitto, tra virgolette, nei confronti di altri cittadini che hanno carenza di approvvigionamento. L'acqua potabile solo per uso umano, il concetto va rafforzato proprio in estate con Cerbero alle porte che preannuncia oltre 40 gradi e che porta con sé maggiori esigenze di consumo del bene tanto prezioso ma che scarseggia in una Sicilia dalla siccità imperante con il tema dispersione che parla di percentuali elevatissime. Da qui la richiesta ai sindaci di emanare ordinanze antispreco e dal direttore di Acoset anche le indicazioni per chi deve riempire piscine, annaffiare giardini o lavare in generale. Esistono acquedotti specifici che si occupano della fornitura di acqua a uso irriguo e poi esistono le autobotti per riempire le piscine. Io mi appello prima di tutto al buonsenso dei cittadini. Se l'acqua è una risorsa scarsa e noi diciamo questo, lo facciamo per tutelare gli utenti. Da questa centrale si monitora la situazione anche dei pozzi. Come vedete, di questi 5 pozzi a disposizione del territorio di Pedara, uno di questi lampeggia in rosso. Significa che lì c'è una situazione di carenza. Da anni registriamo un fenomeno di abbassamento delle falde dei pozzi. Nonostante questo, Acoset è impegnata H24 nell'ottimizzare l'uso della risorsa. È chiaro che una rete che parte da Ciapparazzo, zona Bronte, e arriva da Cisant'Antonio si ritrova in una condizione di difficoltà nei punti terminali. Non un pericolo imminente dunque di restare a secco, ma in cantiere alcune operazioni per razionalizzare le risorse. Le fontane che troviamo nei paesi, io credo che la notte debbano essere chiuse per razionalizzare la risorsa. Potremmo probabilmente recuperare diversi litri in favore dei cittadini. C'è un piano che sta studiando l'ufficio tecnico anche per razionalizzare l'utilizzo delle fontane pubbliche. Anche l'erosione costiera in Sicilia colpisce duramente, scomparsi decine di chilometri di arenili, un fenomeno ancora più evidente alle isole Eolie. A Salina, la famosa spiaggia del film Il Postino, a Pollara, non esiste più. Eva Spampinato. Aquí nella isola è il mare. Chi si addentra oggi nei luoghi del Postino, film che rese celebre l'isola di Salina in tutto il mondo, non troverà più la spiaggia di Pollara, dove Philippe Noiret dialogava con Massimo Troisi. Il tempo e le mareggiate hanno eroso lunghi tratti di costa, qui a Malfa, frazione del comune di Salina, come nel resto delle Eolie. Che è una spiaggia che tutti si aspettano, che tutti dicono non c'è più la spiaggia del Postino, è una cosa importantissima, a parte che l'isola non ha spiagge, quella era una spiaggia meravigliosa, c'erano più di 10 metri di spiaggia, ma l'erosione l'ha rovinata tutta. Pollara è un luogo simbolo dell'intero arcipelago e per Salina è incalcolabile traino turistico internazionale. Quello che la natura ha fatto e l'uomo non ha saputo preservare si vede nel paragone tra una foto di 20 anni fa e le immagini di oggi. Una soluzione potrebbe arrivare, ma i tempi sono ancora lunghi. Abbiamo dato l'incarico per una progettazione che finalmente ci hanno dato, è un progetto definitivo dove ci sarà la sistemazione della falesia per metterla in sicurezza e poi anche un rifacimento sott'acqua per fare in modo che la spiaggia si riformi. Il finanziamento dovrebbe arrivare dalla Regione Sicilia, ora non so con quali fondi. Quanti fondi comunque occorrerebbero per questi lavori? Circa 18 milioni di euro. Tra il 2007 e il 2019 la Sicilia ha visto arretrare ben 139 km di costa su un totale di 1600. Dall'oasi del Simeto alle Eolie il fenomeno interessa tutta l'isola. Nel corso degli anni quanti metri di costa sono andati perduti? Ma varia annualmente. Quest'anno durante le operazioni di livellamento delle spiagge che stiamo facendo in questi giorni abbiamo notato che sul Lingo quest'anno in alcuni tratti anche 10 metri di spiaggia non esiste più. Però è un fenomeno che varia da anno in anno a seconda le correnti e le mareggiate invernali.
ma con i dovuti e costosissimi interventi qualcosa si può recuperare. Abbiamo sviluppato una serie di progettazioni, alcune delle quali devono essere ammesse a finanziamento perché si parla di opere milionarie. Un'opera già realizzata di questo tipo di protezione dell'abitato l'abbiamo a Santa Marina Salina, in zona Barone, dove è stato effettuato il posizionamento di una barriera soffolta, quindi sott'acqua, e una serie di pennelli che hanno consentito oggi sia la protezione dell'abitato che insiste in quella zona, ma anche un ripascimento naturale della spiaggia. Oggi la spiaggia si è allungata di quasi 15 metri ed è uno dei maggiori punti di balneazione del nostro territorio. A Palermo, conferenza dei servizi sui beni confiscati alle cosche mafiose, dall'illegale al legale. Questo è l'obiettivo dell'agenzia, che in Sicilia, tra Palermo e Agrigento, riassegnerà circa 400 beni sottratti alla criminalità organizzata. Marco Gullà. A Palermo questa mattina la conferenza di servizi promossa dall'Agenzia Nazionale per l'Amministrazione e la Destinazione dei Beni Sequestrati e confiscati alla criminalità organizzata. Dal bene illegale a quello legale. Il messaggio che durante questa conferenza è emerso è proprio questo. Abbiamo deciso ovviamente di fare delle tappe simboliche, tra queste ovviamente Palermo, siamo stati a Milano, Napoli per fare una conferenza dei servizi sui beni in qualche modo che dovranno trovare, auspichiamo, la massima disponibilità da parte degli amministratori piuttosto che delle ZES, alla parte insomma delle confische che in qualche modo vedono l'agenzia continuare questa, devo dire, attribuzione di tanti beni che devono tornare nelle mani dei cittadini sani onesti. L'appuntamento di oggi, in cui era presente anche il procuratore De Lucia, si inserisce in un ciclo di conferenze di servizi per l'assegnazione di immobili e terreni sottratti alle organizzazioni criminali. 261 immobili in provincia di Palermo, 126 in provincia di Agrigento, che verranno sottoposte al consiglio direttivo della NBSC per poi essere riassegnati. L'obiettivo dell'agenzia è quello di istituire un percorso agevolato a chi verrà assegnato il bene confiscato. Questo c'è una bella novità, e cioè noi stiamo costituendo un tavolo di lavoro con l'ABI e con la Banca d'Italia proprio per quanto riguarda il discorso dell'accesso al credito, anche perché le direttive della Banca d'Italia sono già datate nei riguardi di tutte quante le banche evidentemente, proprio per il fatto che un bene confiscato, un'azienda confiscata non può diventare un cattivo pagatore, non può essere considerato come qualcuno che in realtà deve, come dire, sfuggire alla possibilità di avere un credito, cosa che purtroppo capita non di rado. Un'arma importante per colpire la mafia è proprio la confisca dei beni. Sappiamo tutti Matteo Messina Denaro, ma la mafia tende a riorganizzarsi, non abbandona il territorio, continua, come avete visto ieri, anche a svolgere estorsioni, che è appunto quello che dà loro l'attaccamento al territorio. Il territorio di provenienza non viene abbandonato. Io ho fatto l'esempio anche della Calabria, dell''ndrangheta, avendo io fatto il brevetto anche 2 anni e mezzo a Catanzaro, quindi è sempre importante da tutti i punti di vista tenere la guardia alta. Quello che noi facciamo è, come prefettura in termini preventivi, è la magistratura e le forze dell'ordine in termini di proprio repressione. Sotto shock la cosiddetta Palermo Bene all'indomani dell'operazione antimafia che ha smantellato il clan di Resuttana, coinvolgendo noti professionisti cittadini considerati dalla procura centrali negli affari di Cosa Nostra. Su tutti spiccano i nomi di un commercialista e di un notaio, Manlio Viola. Giorni difficili per la cosiddetta Palermo Bene, quella dei professionisti e degli imprenditori del centro città. Dopo lo scandalo della cocaina dei VIP arriva un'altra mazzata che stavolta riguarda i professionisti e la mafia. All'indomani del blitz che ha portato a 18 arresti nella cosca di Resuttana risuonano ancora i nomi di noti professionisti finiti nel mirino della procura. Il Consiglio notarile ha annunciato di aver chiesto alla procura gli atti di accusa nei confronti del notaio Sergio Tripoto, 71 anni, ma ancora in piena attività. Professionista con studio in centro città, fino a 2 giorni fa era un punto di riferimento per tutti gli atti complessi. Difficile che almeno una volta nella vita un palermitano della classe media non sia entrato in contatto con il suo studio notarile per un rogito, una compravendita, un contratto. Considerato il professionista con la soluzione legale sempre pronta per i casi più difficili, per i più era un totale insospettabile. Adesso invece è sospettato di concorso in tentata estorsione aggravata dal metodo mafioso insieme a un imprenditore edile, un ristoratore e un commerciante di calzature. Ma colpisce
definisce forse ancora di più il ruolo di un altro noto professionista palermitano. Si tratta del commercialista Giuseppe Mesia, 57 anni, consulente di numerose aziende note in città anche nel settore delle telecomunicazioni e dell'informazione. Per gli inquirenti è gravemente indiziato di associazione mafiosa. Viene considerato il consigliere economico del capomandamento di Resuttana, il più ricco mandamento criminale della città ad oggi. Nomi e volti noti, a fianco dei quali adesso pesano accuse gravi che gettano ombre sinistre sull'intera borghesia palermitana, o quantomeno su quella che il questore di Palermo Leopoldo Laricchia non ha esitato a definire la borghesia mafiosa della città. È stato ritrovato a Palermo il turista 55enne americano James Thomas Mattina, che risultava irreperibile da venerdì scorso. L'uomo, in discrete condizioni di salute, si era allontanato dallo chalet in cui alloggiava in località Serra alla Nave sull'Etna senza lasciare alcuna comunicazione ai titolari della struttura, che hanno lanciato l'allarme. Su coordinamento della prefettura era stato attivato un piano di ricerca, operazione che è stata sospesa questa mattina quando si è saputo del ritrovamento dell'uomo a Palermo. Pomodori, capperi e gin, gli ingredienti alla base di un cocktail premiato in Belgio e realizzato da un mescitore siciliano che porta in Europa i sapori e gli odori della nostra isola. Una professione, quella della bartender, sempre più gettonata e sempre meno improvvisata in Italia. Orazio Longo. Beato lui. Facciamo una breve pausa, rientro per il calcio, i lavori alla Massimino e le ultime sul Palermo in ritiro. State con noi. Insieme con il calcio si lavora senza sosta al Massimino, dove stamattina è stata avviata la posa del nuovo manto erboso che sarà ultimata entro la settimana. Con l'assessore allo sport Parisi abbiamo fatto il punto sullo stato dell'avanzamento dei lavori di ammodernamento dello stadio. Angelo Gagliano. Eccola la posa della prima zolla. Il nuovo green del Massimino comincia a prendere forma grazie all'esperienza della Sama, azienda campana leader nel settore. Una decina gli operai che sotto un sole battente lavoreranno almeno fino a sabato per impiantare le 900 zolle trasportate da 15 tir. Il primo a tastare il nuovo terreno è l'assessore allo sport Sergio Parisi. Con la posa della prima zolla, dopo i colori rossazzurri, adesso lo stadio comincia anche
a contenere i colori verdi, verde speranza del Prato, e questo è anche il segnale che i lavori stanno procedendo in maniera spedita, si sta facendo una corsa contro il tempo. Una presenza costante quella di Parisi nell'impianto di Piazza Spedini. Nell'arco di una settimana sono stati installati i seggiolini in curva nord alle vostre spalle e in tribuna. Adesso si parte dalla curva sud. È una novità quella dei seggiolini in curva, una novità necessaria anche per la disputa di campionati di categoria maggiore. Anche la pista, la riqualificazione della pista era prevista come consegna per febbraio 2024, però quello che è già stato fatto, quindi la scarifica di tutta la pista con i 2 strati, è portata al punto che vedete voi, e con la possibilità poi quantomeno di bitumare solo la prima parte, quindi magari iniziare il campionato con la prima bitumazione, sicuramente è un qualcosa che ci fa stare nei tempi. Il nuovo Massimino sarà ecosostenibile anche sul piano energetico. Si sta cambiando un po' quello che era il vecchio sistema, ma non solo sulle torrefari, saranno installati anche dei pannelli fotovoltaici, quindi questo anche per sottolineare come questo stadio in realtà una volta ultimati i lavori sarà anche uno stadio green, nel senso che consumerà poco, forse anche niente. Poi questo tabellone di vecchia generazione, quindi che sarà sostituito con un tabellone di nuovissima generazione che sono certo farà felici i tifosi e anche naturalmente la squadra del Catania, che potrà gestire al meglio risultati, pubblicità e qualsiasi tipo di comunicazione. La consegna dell'impianto, come previsto da capitolato, è prevista per febbraio del prossimo anno. Il Massimino, secondo il cronoprogramma, sarà comunque a disposizione del Catania per l'inizio del prossimo campionato. Dal ritiro in Trentino anche il capitano del Palermo Brunori lancia la candidatura rosanero alla Serie A. Sul mercato si lavora per garantire all'allenatore Corini ulteriori rinforzi. Marco Gullà. L'obiettivo del Palermo è la Serie A e dopo Corini lo sottolinea anche il capitano Matteo Brunori. Il bomber rosanero lo dice chiaramente nella prima conferenza stampa della stagione, direttamente dal ritiro a Ronzone. Parole chiare, significative, il Palermo questa volta si è esposto e ribadisce la sua candidatura per la corsa alla promozione in massima serie. Riprendiamo comunque qualcosa di positivo dell'anno scorso, quindi ripartiamo dal positivo e bisogna essere bravi noi a creare entusiasmo anche con l'ambiente, perché intorno si sente, si percepisce la voglia di fare qualcosa di importante, quindi questo fa bene al gruppo e bisogna pensare a lavorare e basta adesso. Brunori non nasconde di aver ricevuto avance da altre società. C'è stato qualche interesse, però la mia volontà, come sapete, è stata sempre quella di esaurire un sogno da quando sono arrivato, quindi porto avanti questo pensiero. Terzo giorno di ritiro per il Palermo. Corini lavora sul 4-3-3. La dirigenza lavora anche alla ricerca degli esterni, sono diversi giocatori nel taccuino del DS Rinaudo, tra questi dichiara che piace molto e su cui c'è parecchia concorrenza, soprattutto del Bari, che molla invece la pressa su Beruatto, altro esterno nel mirino del club rosanero. In mezzo al campo il Palermo prova ad accelerare su Collocolo dell'Ascoli, che strappa sempre più consensi. Nella mafia dei nostri giorni, avete visto poco fa il servizio, rimane la consueta tracotanza che sconfina nell'illusione dell'antica intoccabilità, ormai da decenni svanita, per fortuna grazie anche al sacrificio di magistrati come Falcone e Borsellino. Il boss, appena uscito dal carcere di Opera, torna motivatissimo a fare affari loschi nel suo mandamento, come se nulla fosse, esattamente come prima. Peccato che carabinieri e magistratura non l'hanno perso di vista un attimo, per un po', e ieri l'hanno rimesso dentro. Tornerà al 41 bis? Beh, questa è la previsione. Potenza del business e del potere. Costi quel che costi. Anche perché adesso ne abbiamo la conferma tangibile, c'è la borghesia mafiosa, non solo disposta a piegarsi a Cosa Nostra, ma che addirittura cerca lei stesso la mafia per mettersi al suo servizio e fare soldi. Ovvio, il notaio, il commercialista, alcuni imprenditori, uno dei quali addirittura ha messo in lucrosa attività direttamente dal CAN. Il quadro accusatorio è chiaro.
Cos'altro c'è da dire? Contrastare la mafia comporta anche stroncare la cultura che considera Cosa Nostra un male tutto sommato accettabile, una tradizione, se non addirittura un'opportunità. Il resto sono chiacchiere. Ci fermiamo qui, TG Sicilia torna alle 20, grazie e buon pomeriggio.